Diamo coerenza e rispetto a Stellantis, coerenza e rispetto agli impegni che ha assunto con il sindacato e con il governo circa la necessità di rilanciare gli investimenti, di attivare nuovi modelli, di alzare la capacità produttiva di concentrare risorse sulla ricerca e di salvaguardare tutti i posti di lavoro e il rispetto verso decine e decine di migliaia di lavoratori che pretendono maggiore responsabilità sociale.